Musica E bella per tutti voi ragazzi Benvenuti in questa nuova puntata di RetroSpot Bella Secondo me Come ogni giovedì Che stai facendo? Si sente malissimo? Non fare queste cose Non la fare infatti Qua c'è un bambino che fa invidia alla nonna E al fratellino Perché c'è le doritos Oddio che non sta lanciando Origa Origa Gribberts Prima che fosse mainstream Eeeeeee Le batata Ma è troppo bello il bambino Che super Mi ha rubato La capitana Fa mocca Vi giuro le pubblicità dei Doritos Sono troppo Quella era Ancora Sempre Doritos Doritos Non ho da voglia di nachos Non ho da voglia di nachos Che sto bellissima Ma perché stai parlando così vicino al microfono? Ah perché sto vicino al microfono? Non lo so se ci sente strano io Voglio i nachos No perché c'è un po' di mar de gola Quindi me sto vicino No cazzo Che cos'era? Ma che è? Un topone? Ancora Doritos? Oh bello zio buona patata Ti è Oh grazie zio Oh grazie zio C'ha detto Cos'è? Cos'è? Oh no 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 Questo è male Tim Loves Doritos Chi? Eh? Hi Tiz Non so capire Ma Che è arrivato un Doritos sul collo Ma che è successo? Oh mio Dio Che cazzo è? Non l'ho capita È bellissimo Che bello Mo lo fa smaltare contro il coso De vedro Intanto ho già charmoso piatto Quanta grudertà raga È il cane più figo del mondo Il carlino raga Nesta animale sarà questo Hai capito? Don't fuck with the carlino Non ha senso Cos'è? È un piccione Raga Non gli date certe droghe Dai È un piccione È un piccione Dai Si è lanciato di capoccia Che bella giornata di neva Ma che fa? Ti è tirato pari Il Doritos Ma stai scherzato Sta scrive Sta scrive Basta Sazzo L'ho fatto di mamma una lisa Che cazzo Guarda Guarda che ber Che è un Vuoi sposare? Cazzo Mi vuoi sposare Colpiscio Beh oddio È una proposta calda Io sto ancora ripensando a quello che si muoveva come piccione Ti giuro non riesco Ma è sempre i Doritos? No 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 Oddio Che una combo Che è Che mattina de merda La mattina ha l'oro in bocca Tutti gli sensi Porello Poverino Che se ve la ricordate? C'era quando eravamo tipo piccolini noi Arena E' della tipo super magia Super figa Mi sento il sapore di sangue in bocca Forse non dovevo ridere così tanto Che ha fatto sta cazzo? Oh mio dio Che cazzo Cos'è non ma la sto ricorda Però c'è Oddio che bello Oddio ma la ricorda Non l'avevi mai vista? Non ma la sto ricorda Probabilmente Non è la ricorda Oddio Era troppo bella La canzone era fighissima Ma che delicatezza Questa è GTA Ma la scimmia andò stavo Questa è lì con bellic Eccola Ma che fa L'antifurto di scimmia Ma sa che cattive Queste scimmia Così proprio Te butta nel fiume Questa è l'antifurto con le palle Che bella mattina Sempre La criccata in testa Te lascia dai punti Tutte mattinate comunque Stavo a vedere Sbuk Un po' di merda Sbuk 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 Tutto di torna indietro Quindi va bene Ok Ma che cazzo è Un pinguino È Napoleone a bordo di un pinguino No Capito Che era Napoleone Che ci saluta E vi salutiamo anche noi Cliccate sui bottoncini Il bottoncino di Facebook Finite direttamente sulla nostra pagina Facebook A cliccare mi piace Quello di Youtube Vi iscrivete Bella per voi Bella Bella